e sono solo in tre dietro le ali del mezzo meccanico, con il numero 8 di Sky Victory che cerca di andare al comando. La cosa avviene in meno di 100 metri nei confronti del numero 3 di Summer Vol. Non scende ancora Mario Minopoli. La cosa avviene dopo 200 metri di corsa passati in 14.6. Viene via subito Stand By Me con Gaetano Di Nardo. Nelle prime posizioni c'è il 2 di Sorrento Lod, a precedere Silver Star Fear. E Scar Victory e Stand By Me, più gettonati al tot, passano in 29.5 i 400 metri. E Stand By Me ora è al salchi dell'avversario, gli mette pressione, mentre Summer Vol è secondo alla corda. Si giunge così ai 600 con il leader che li passa in 44.3. Galoppa il 6 di Silver Star Fear e si estromette. E quindi Gaetano Di Nardo cerca di farla pesare al lievo di Mario Minopoli. 1:02. Si avvicina anche il 10 di Spike Griff, che va ad assumere una posizione buona in seconda pariglia, mentre risale anche in terza pariglia il 4 di Sound of Silence. 15.5 il chilometro, Sky Victory controlla Stand By Me. Viene via anche il 9 di Sangiovese con Antonio Di Nardo, mentre Sky Victory prende vantaggio da Stand By Me e i 3/4 di miglio sono volati in 1:31. Quindi in terza posizione c'è il 10 di Spike Griff, mentre a largo di tutti il 9 di Sangiovese. Si entra in retta d'arrivo con Sky Victory e Mario Minopoli in netto vantaggio. Problemi per Sky Victory, ma è stato un inciampone per Sky Victory, e Stand By Me attaccato da Spike Griff, che in zona traguardo prende la meglio e vince nei confronti di Stand By Me e Sangiovese. 2-2-1-16-2, ma che sfortuna Sky Victory, questa volta oggi era un cavallo veramente trottante, ha sbagliato per un inciampone, si è visto chiaramente e ha lasciato strada libera a Stand By Me e Spike Griff, che si sono giocati la vittoria con quest'ultimo che proprio in zona traguardo mette una lunghezza davanti all'avversario, e per il terzo è il 9 di Sangiovese. Quindi 2-2-1-16-2, bella vittoria quindi di Spike Griff, che paga al tot 53-61, che bella quota. È tutto per la terza corsa, Melis e Spike Griff sugli scudi.